Il mio lavoro è molto buono Non lo sape delizia Ma il suo lavoro conosce buono Sabe tante cose che manca il professor Se tu vuoi diventare la mamma di uno dei miei figli Deve essere sempre acqua e sapone E dipittato A casa mia ci deve essere solo il carretto Una signora è uscita per andare in banca E mi ha lasciato il bambino Ma sai che non c'è stata la cica Ma conosci Cavalleria Rustica? Il duello tra Compari Alpi e Comparo Torito E poi i più picciutti Che sono in cerca di femminili Caro amico quando ci crescono i baffi Lui non è giustato a modo mio andare al castiglio Lo sai per chi può? Per una bimbe Non posso costruire Giovanni Verga Ma era amico? No, no, no Era amico di meno che un vettore